Bambolotto Sì, ciccio bello Un ciccio bello Quando sto a Roma in aprile vado a cercarti un topo ciccio, un ciccio bello e un pinocchio gigante Gigante, gigante, da guardiano della camera L'unica cosa è il pinocchio con quel naso Sì, ma lo dobbiamo mettere qui Cuccio bello Perché non so? Perché non so? Cuccio bello Cuccio bello Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 Ciao.